A San Siro contro il Palermo-Milani in cerca di riscatto dopo la sconfitta nel derby, Rossone in vantaggio dopo 21 minuti, il cross di Calabria dalla destra, la tiene benissimo Boraventura fino all'arrivo di Bacca, l'esterno del colombiano non dà scappo a Sorrentino, la rete del vantaggio secondo gol in campionato per Carlos Bacca, dall'altro lato però 11 minuti più tardi, malinteso tra Diego Lopez e De Sciglio, ne approfitta Iliemark per realizzare la rete dell'1-1. La magia di Jack Boraventura, 5 dal riposo, direttamente sul calcio di punizione, riporta in vantaggio i rossoneri, esulta Giacomo Boraventura per il suo primo gol in questo campionato. 27esimo della ripresa, splendida combinazione, Basquez, Gilardino, Iliemark, prima doppietta in Serie A per lo svedese, non l'unica della serata perché 3 minuti più tardi sul cross dalla destra di Cusca è perfetto, lo stacco di Carlos Bacca che regala il nuovo vantaggio ai rossoneri, finisce 3-2, seconda vittoria interna di fila per la squadra di Mijalovic.